Con cittadini e soprattutto care concittadine, oggi siamo qui ad assalutare gli amici del Paglio di Cesena, noi che ne siamo i testimoni, testimoni di una storia molto importante per la nostra città, storia che a volte nel suo lungo corso ha fatto gioire, altre volte ha fatto soffrire. Oggi è venuto il tempo di soffrire. Il Paglio di Cesena cavalca nei secoli come un fiume in piena tra dame arditi gavieri. Il Paglio di Cesena si prende la scena, racconta leggende di oggi e anche di ieri. Messere salta a cavallo e uno scudo alla bar d'armatura per l'amor della bronzella la battaglia sarà dura. Nella giostra l'incontro, l'attenzione era dura, una lotta senza pietà, così com'era e sempre se sarà. I cavalli si incrociano sbalzando i cavalieri tra le urla della polla e i mille trombettieri. Il Paglio di Cesena, città meravigliosa, ma è stanca di notare dopo secoli di storia e a dove passi dal mare. Cesena così bella, io non ti ho vista mai, un tribunio di bandiere e di nuovi eroi.